Saluti da Heavy Metalene. Oggi festeggiamo il 10° anniversario di un disco black metal in un equilibrio così eccesso tra tradizione e modernità da diventare un classico istantaneo. Polonia, una terra che, a livello metal, si segnala soprattutto per la sua scena estrema. Una scena che ha preso vita già negli anni 90 grazie a band come Behemoth, Hate e Vader, giusto per citare i nomi più famosi, ma che anche nei decenni successivi ha sfornato band non da meno. Si potrebbero elencare tantissimi nomi, dalla miriade di gruppi di culto ai molti meno che hanno raggiunto una fama più estesa. È a quest'ultima categoria che appartengono i Mgła, parola polacca che si può tradurre come nebbia. Nati nel 2000 a Cracovia come one man band di M, a cui solo nel 2006 si è unito il batterista Darkside, nei primissimi anni non sono andati oltre uno split e una manciata di EP. Il loro esordio sulla lunga distanza è avvenuto solo nel 2008 con Groza, seguito nel 2012 da With Earth Towards None. Entrambi hanno dato al gruppo polacco un discreto riconoscimento. La vera e propria consacrazione ha avuto però inizio il 4 settembre del 2015, la data in cui Exercise in Futility ha visto la luce. Stiamo parlando di un vero classico istantaneo, diventato tale soprattutto per quello che i Mgła propongono al suo interno e anche a quello che non fanno. La base è senza dubbio il black metal più tradizionale che ci sia, ma la band polacca non si limita a riprenderne gli stilemi come fin troppi fanno in maniera sterile. Gli dà invece un tocco personale, non guardando solo al passato, ma anche alla direzione presa dal genere in anni più recenti e alle sue varie branche. Il duo prende il meglio da ognuno di esse. Nel disco si trovano alcuni spunti dal post-black metal e le strutture ricorsive, ripetitive, tipiche del black atmosferico, ma senza abbracciare nessuno dei due. Soprattutto però i Mgła riescono a far confluire tutto questo in qualcosa di accessibile, di facile presa, merito di un'impostazione melodica moderna che dà a Exercises in Futility 3 o 4 marce in più. Se non altro, unite tutte assieme, queste caratteristiche sono all'origine di un black metal dalla grandissima profondità emotiva, senza perdere però l'aggressività del genere. Ne risulta un gran bell'ibrido al tempo stesso possente, graffiante e dalla forte passionalità che va oltre la semplice freddezza classica del genere, con tante sfumature diverse di nero. In merito in primis dalla quantità di melodie e di registri che i Mgła riescono a inserire in Exercise in Futility senza per questo uscire dai confini precisi della loro personalità. Al contrario, il disco suona molto compatto nei contenuti, ma senza mai esserlo troppo. In tutto ciò si rivela la capacità dell'ensemble polacco di incidere, di scrivere black metal dal grandissimo impatto in ogni campo, che sia musicale, atmosferico, emotivo. L'ispirazione è sopraffina, come anche il gusto per melodie e riff. Soprattutto si rivela galattica la capacità degli Mgła di mescolare tutti i loro elementi in maniera così efficace e consapevole, con ogni dettaglio al proprio posto. Ad aiutarli c'è anche una registrazione perfetta. Exercise in Futility ha quel suono insieme grezzo ma preciso e pulito che ha fatto la fortuna di classici del genere come The Mysteries Dom Satanas, ma con un'impostazione più piena e moderna che crea un bel dualismo con l'anima più classica del duo. Viste tutte queste premesse, non stupisce che Exercise in Futility sia così osannato e riconosciuto come un capolavoro del genere. Al suo interno non c'è nulla che sia meno che eccezionale. Ognuna delle 6 canzoni, con lo stesso titolo del disco e giusto un numero a distinguerle, ha tonnellate di buone idee e qualità. Lo si può sentire nel terzetto di picchi che comincia da One. È una grandissima presentazione per l'album, 8 minuti in cui i Mgła dimostrano già tutto quello che poi porteranno avanti nella scaletta. Melodie, sensazioni profonde e calorose nella loro oscurità, ma anche cattiveria quando serve, coi blast beat di Darkside e riff mai troppo macinanti o cattivi, ma di grande impatto, si alternano in un pezzo davvero da estasi. Sempre sulla melodia si basa anche For, l'episodio più orecchiabile del disco, i suoi ritmi mai troppo spinti e il florilegio di armonie, di cui i polacchi la riempiono, per un risultato davvero meraviglioso nella sua brevità. E come l'apertura anche la chiusura in grande stile, coi suoi quasi 9 minuti. Exercises in Futility 6 è il pezzo più lungo del disco omonimo, ma non annoia mai. Ha anzi uno spessore sentimentale tanto splendente quanto mogio, una profonda desolazione che coinvolge dall'inizio alla fine, grazie anche alla sua natura più atmosferica e ipnotica.
Il bello del disco tuttavia non finisce qui. Possiamo ancora citare Few, brano più cupo della scaletta per buona parte della durata, strisciante e nero come la notte. Crea una tensione che poi però si scioglie nei ritornelli, sempre molto tenebrosi, ma con una grandissima forza evocativa, quasi epica, in una alternanza che colpisce a meraviglia a livello emotivo. E persino Free, l'episodio meno bello del disco, ha tantissimo da dare. Forse spicca meno delle altre perché a tratti assomiglia un filo troppo a One, ma presa a sé stante rimane di qualità elevatissima. Cosa rimane da raccontare arrivati a questo punto? Di sicuro si possono dire ancora tante cose di Exercises in Futility, tranne che sia davvero inutile come il titolo potrebbe suggerire. Si tratta di un disco quasi perfetto, strapieno di spunti vincenti e di sostanza, senza quasi un momento morto. Oltre a possedere per giunta una personalità forte, che gran parte delle band black metal tradizionali di oggi, troppo impegnate a copiare il passato, possono solo sognare. Certo, a volte casi del genere rendono i dischi in questione molto di nicchia, scontentando i fan più oltranzisti come quelli dalla mente più aperta. L'idea che i Mukwa danno di sé è però opposta. Sia chi ama il black metal più classico, sia chi l'incarnazione più moderna può trovare la loro musica eccezionale e di alto gradimento. Se ti piace il genere, perciò, non c'è molto da aggiungere. Se non l'hai mai considerato troppo, questo suo 10° anniversario è un'occasione come un'altra per recuperare, ascoltare e amare Exercises in Futility. Voto di Heavy Metal Heaven 98 su 100. Anche stavolta è tutto. Ti è piaciuta la nostra celebrazione di questa gemma del black metal? Dicelo nei commenti, oltre a mettere like e condividere. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale ed attivare la campanella degli avvisi per rimanere sempre al passo con i video pubblicati ogni settimana. Infine siamo anche su Instagram, Facebook e Pinterest. Trovi i link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!